L'educazione cooperativa ha l'attività di promuovere nelle scuole della Regione i temi dell'imprenditorialità. Questo viene realizzato o attraverso percorsi di educazione cooperativa o attraverso vere e proprie simulazioni di impresa. In questi percorsi quindi noi andiamo a costituire ovviamente in forma simulata delle imprese cooperative scolastiche. In questi ultimi 10 anni di attività molti sono stati i progetti che abbiamo attivato anche grazie al contributo della Regione Friuli Venezia Giulia, in particolare attraverso i progetti speciali. Sono quasi 250 i percorsi di educazione cooperativa che abbiamo realizzato, una sessantina le simulazioni di impresa che abbiamo portato a termine. Complessivamente sono quasi 4.000 gli studenti che abbiamo incontrato e che sono quindi stati formati sui temi dell'imprenditorialità, che hanno quindi avuto modo anche di conoscere, entrare in contatto con i valori della cooperazione. Questo in particolare è il tema che a me e alla collega Federica preme maggiormente. Riteniamo infatti che siano le generazioni future che hanno un po' il compito di portare avanti i valori della cooperazione. E quest'anno in particolare il tema che abbiamo scelto è quello della sostenibilità economica. Nell'ultimo anno scolastico, inoltre, è stato molto interessante vedere come il tema dello sviluppo sostenibile che abbiamo proposto ai ragazzi sia stato colto pienamente da loro. Infatti in tutti i loro progetti di impresa cooperativa scolastica sono stati inseriti e integrati strategie attuative di sviluppo sostenibile e si sono dimostrati veramente al passo e preparati su questo tipo di tema. Ad esempio c'è il caso dell'impresa cooperativa scolastica degli studenti della classe terza Delta del liceo Dante Carducci di Trieste, che ha proprio deciso di farsi veicolo e raccontare lo sviluppo sostenibile ai bambini più piccolini. Oppure c'è il caso del caffè didattico dell'istituto Stringer attraverso la cooperativa scolastica We Are, il bar che non c'era, che hanno dall'inizio pensato di utilizzare materiale riciclabile e con bassissimo impatto ambientale. La cooperativa dell'Istituto Bonaldo Stringer di Udine è una cooperativa che abbiamo deciso di creare per soddisfare un bisogno, quello di creare un bar che non c'è mai stato nella nostra scuola. Infatti molti istituti solitamente hanno un bar e nella nostra scuola non c'è mai stato. Quindi la nostra idea, che siamo riusciti a portare a termine grazie a Coop Cooperative, era quello di aprire un bar didattico che abbiamo chiamato We Are, il bar che non c'era. Questa cooperativa è gestita sotto ogni aspetto da noi studenti e i soci fondatori sono 21 studenti di diverse classi che hanno deciso volontariamente di partecipare a questo progetto per realizzare questa idea. Quindi abbiamo tutti un obiettivo comune, abbiamo tutti collaborato, abbiamo tutti avuto un ruolo per portare a termine questo progetto. Questo progetto è stato molto importante su più punti. Prima di tutto grazie ad alcuni corsi pomeridiani di 30 ore che abbiamo seguito a febbraio con gli esperti Priel Koronfeld e Federica Riva, che ci hanno immerso nel mondo delle cooperative, ci hanno fatto capire che cos'è realmente una cooperativa, come funziona una cooperativa, ma soprattutto come da un'idea passare all'azione, diciamo, come realizzare un'idea che nasce dal bisogno che avevamo di aprire un bar che prima non c'era. Per motivi pratici abbiamo deciso di aprire la nostra cooperativa solo al personale dei docenti, al personale ATAP, e accogliamo anche gli ospiti in visita all'istituto. Questo progetto è stato molto istruttivo, ha permesso a tutti noi di fare esperienza pratica sul campo e magari un giorno anche noi riusciremo ad aprire una nostra impresa cooperativa.